Nel mio cuore c'è un uccello azzurro che vuole uscire, ma con lui sono inflessibile e gli dico rimani dentro, non voglio che nessuno ti veda. Nel mio cuore c'è un uccello azzurro che vuole uscire, ma gli verso addosso whisky e aspiro il fumo delle sigarette, e le puttane i baristi e i commessi del droghiere non sanno che lì dentro c'è lui. Nel mio cuore c'è un uccello azzurro che vuole uscire, ma io con lui sono inflessibile e gli dico rimani giù, mi vuoi far andare fuori di testa, vuoi mandare all'aria tutto il mio lavoro, vuoi far saltare le vendite dei miei libri in Europa. Nel mio cuore c'è un uccello azzurro che vuole uscire, solo di notte e qualche volta quando dormono tutti, gli dico lo so che ci sei, non essere triste, poi lo rimetto a posto. Ma lui lì dentro un pochino canta, mica l'ho fatto davvero morire. Dormiamo insieme così, col nostro patto segreto. Ed è così grazioso da far piangere un uomo, ma io non pianco. E voi?